Nella pampa sconfinata, dove le pistole dettano legge, il cavallero misterioso cerca la bellissima donna che ha visto sul giornale. Sode un grido nella pampa. Carmen Sita, abita qui! Tre tipaci l'hanno presa, mentre andava a fare la spesa. Dov'è, dov'è, dov'è la donna? Chi ha visto Carmen Sita? Non lo so, forse è partita. Barba? Forse è andata dalla zia. Ah, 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 sarà in cerca, Vallegria. Sarà sola o in compagnia? Dov'è, dov'è, dov'è la donna? Ehi ragazzi, mi puzzate. Cosa sono queste occhiate? È una banda di falsari. Per vietarmi di parlare mi volevano ammazzare. Caballero, che pistola! Chi è con lei non è mai sola. Ah, ah, bambina, sei già mia. Chiudi il gas e vieni via. Pazzo, l'uomo che amo è un uomo molto in vista, è forte, bruno e al baffo che conquista. Amore, quello è un sommi. Oh yeah, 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 oh yeah! Paulista, amore mio! Caffè, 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 paulista. Paulista in vuoto. Pazzo, la tua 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 tua